Allora tutto a posto? Tutto a posto. Allora Pupi, ti ti chiede andare qui e ti coprì tutta la fascia. Ma stagate ente che che l'ha per chi le bule, le grosse e anche capite. Ma io gliel'ho detto che tanto l'ho confermato allo stesso. Sono sfinteggiato, puoi vedere queste cose. Allora Fiori, alla fin della sera.